Per prima di iniziare il video, ti ricordo di premere il tasto iscriviti e lasciare un mi piace, grazie. Lutto nel mondo della musica. È morto il famoso rapper a soli 42 anni. Il cantante ha collaborato con artisti di rilievo come Clementino, che ha espresso il suo dolore per la perdita del collega e amico attraverso un toccante post sui social. Tantissimi i messaggi di cordoglio sui social per ricordare il musicista scomparso prematuramente. La città di Bari piange la scomparsa di Nico Antonacci, rapper 42enne. L'artista è tra i fondatori del famoso gruppo Bari Jungle Brothers. È stato un'importante figura della scena underground della città. Il rapper aveva la capacità di raccontare la sua città con uno stile unico. Antonacci era malato da tempo e la sua morte è stata causata proprio dal disturbo, che ultimamente era peggiorato. La notizia della morte del rapper è stata accolta con grande tristezza sui social. Sono molti i messaggi di coloro che lo hanno conosciuto e apprezzato sia dal punto di vista umano che professionale. Buon viaggio vita mia, mi mancherai fratellino mio, non riesco nemmeno a scrivere un messaggio decente. Ci siamo svegliati stamattina tutti con questa brutta notizia. Hai combattuto come un leone fino alla fine. Che la terra ti sia lieve, ha scritto l'artista napoletano Clementino.